Trattala come tale, non abusarne. Ciao, benvenuto, benvenuta. Questa è la Lucerna di Cronos e questa è la videolettura interattiva numero 223. Oggi ispirata ad un evento importantissimo, ad una ricorrenza importantissima. Devi sapere che fin dall'inizio della mia avventura con la Lucerna, molte persone amiche, veri amici, hanno fatto il tifo per me. Ne ricordo alcuni: Antonio, Giovanni, le loro rispettive partner, Laura e Annalisa, ma anche l'amica Antonella o l'amica Edith, insomma tutte persone che hanno sempre spronato, mostrato il lato costruttivo di un cammino. Ma l'insegnamento più grande da chi l'ho avuto, l'insegnamento sulla perseveranza, l'insegnamento sull'amore, l'insegnamento sulla dolcezza, l'insegnamento sul crederci. L'ho avuto da un piccolo esserino che in questo momento è qui in collo a me e che proprio oggi festeggia il suo anniversario, perché ben 5 anni fa, entrando in una stanza con la signora che aveva questi cucciolini, mi corse incontro, mi arraffò il piede e io dissi: bene, tu sarai il mio gatto. Non è stato facile, era veramente piccolo, era troppo piccolo, però è nato un grande rapporto, è nato un rapporto di amore, di fiducia, di stima, e oggi, come si vede, la bestia è contentissimo, è felicissimo, è diventato lui il padrone ormai. Bene, appunto, prendendo spunto dall'insegnamento di Pico, un insegnamento che mi ha profondamente cambiato, che mi ha insegnato anche la bellezza della semplicità della vita, andiamo a chiedere alle nostre tre varianti qual è quell'evento, quella persona che sarà capace di toccarti nel profondo e magari anche di avviare in te un lavoro sulla tua consapevolezza per darti ancora più valore, perché sicuramente sei una persona che si dà valore, ma magari l'input esterno di qualcuno potrà darti quella pennellata in più per darti ancora più valore e per migliorarti e per crescere ulteriormente, un po' come Pico ha fatto con me. Lo faremo con le nostre tre varianti: la prima sarà l'ossidiana rossa, la seconda sarà la aragonite e infine la terza sarà il quarzo cracked. Prima di passare alle nostre tre varianti, voglio ricordarti che giovedì prossimo, l'11 maggio a Milano, alla Libreria Esoterica Ecumenica, verrà presentato il libro e il mazzo di carte de Il Tarocchio. Sarò presente io, sarà presente Ramuncio Matta, sarà presente il Tarocchio e sarà presente anche il Tarocco. Quindi che cosa stai aspettando se vuoi farti una bellissima gita in una bellissima città, perché Milano è una bellissima città, e magari anche partecipare ad un evento molto creativo, molto bello, che è appunto la presentazione del Tarocchio? Ti aspetto alla Libreria Esoterica Ecumenica giovedì prossimo alle ore 18. Rinnoviamo gli auguri di buon anniversario al piccolo pelosetto Pico, saluto ai tuoi fan. Passiamo alle nostre tre varianti, ovviamente però prima sigla! Variante dell'ossidiana rossa. Andiamo a vedere chi sei tu che hai scelto la variante dell'ossidiana rossa, le tue qualità, se ce lo dicono il tuo segno zodiacale, in che momento energetico ti trovi ora mentre stai guardando questo video, chi sei. Se ti riconosci nella variante, continua pure a guardare il video, in caso contrario hai altre due possibilità. Per te che hai scelto la variante dell'ossidiana, il 7 di bastoni,
la stella, l'asso di spade. Sicuramente una persona per cui la volontà conta molto, è una delle tue qualità al punto da autoimporti o di imporre alle persone che sono attorno a te o nelle situazioni che ti capita di dover affrontare nella vita, quella che è la tua grande determinazione. È vero, un 7 di bastoni non è sempre una carta di litigio, una carta di conflitto, di contrasto, ma è una carta comunque di dimostrazione del proprio valore. È un po' come se tu percepissi quello che ti succede o le persone che sono in relazione con te un po' come situazioni o persone che sono lì per sfidarti, per metterti alla prova. Quest'asso di spade che mi porta a compimento una lettura dove la parte contraria, la parte nascosta, la parte che deve uscire è quella della stella, mi parla dell'esercizio ferreo della volontà, quasi marziale direi, un po' come se tu ti autoimponessi una disciplina, ed anche una forma mentis. Fondamentalmente l'asso di spade è una carta di estrema razionalità. Ci sono però due piccoli virus, adesso andremo a vedere con le carte del Botanical Magical se veramente sono quelli che devi curare, che potrebbero farci capire quanto la tua energia potrebbe darti di più se tu accettassi di vivere naturalmente quello che è il tuo trasporto emotivo per la vita. Un 7 di bastoni fondamentalmente è la carta di chi si nutre delle proprie passioni, ma le proprie passioni devono essere lasciate fluire, ecco, mi viene da dire. Non possono essere canalizzate unicamente secondo il raziocinio. La passione di per sé è irrazionale. Devi riuscire a ricentrarti, ci dice una stella, devi riuscire a capire dove la tua vera natura vuole andare, al di là dei costrutti caratteriali, ma anche devi cercare di dare meno importanza alle parole che ti vorticano intorno. Forse troppa gente parla di te o con te, forse troppa gente aspetta che tu parli, aspetta risposte, non necessariamente in amore, anche nel lavoro, anche nella vita quotidiana. Forse devi rendere conto a troppe persone, devi misurarti, interfacciarti con una quantità di persone che magari sono anche poche, però per te sono già troppe, magari sono 5 o 6. E quindi una persona che fondamentalmente cerca di tenere un po' i piedi in due staffe fra quella che è la sua grande vocazione di libertà, per un certo modo anche una tempra creativa, artistica, libera, naturale, e quello che invece è un 7 di bastoni, la disciplina del soldato. 7 di bastoni è una carta che percepisce tutto il mondo attorno come un qualcosa con cui misurarsi. E l'asso di spade porta quest'idea di misurazione a quello che è poi un livello molto alto. Tuttavia, come tutti gli assi, anche il livello di misurazione dell'asso di spade poi si rivela essere in potenza. Sei veramente convinto, veramente convinta di questa tua profonda assertività? O veramente talvolta forse hai quel moto irrazionale che forse nemmeno tu riesci a comprendere fino in fondo, che ti dice: potevo fare, potevo scegliere, potevo andare. Forse quest'asso di spade e le persone che lo sostengono assieme a te ti convincono che non puoi più fare, non puoi più andare, non puoi più dire. Beh, non è vero, lascia che te lo dica. In potenza l'asso di spade è anche l'esercizio della propria volontà. La tua volontà in questo momento è defocalizzata in quanto percepisce ogni cosa come un potenziale ostacolo. In realtà quest'asso di spade ti dice:
No, perché non esiste un ostacolo che non sia aggirabile. Non esiste un qualcosa di così terribile per cui tu, nel tuo profondo, ne sei talmente scosso, talmente scossa da morire allegoricamente, cioè da spegnerti in quella che è la tua vitalità, la tua verve, la tua grinta. Forse potresti essere una persona che non crede più nell'amore e per questo si autoimpone magari di portare avanti anche una relazione stanca, o magari di non portare avanti relazioni. O forse sei una persona che non crede veramente nelle sue potenzialità e questo bagliore della stella, questa sapienza che tu stai nascondendo a te stesso, a te stessa, dietro 7 bastoni, come se fossero sbarre di una galera, preme per uscire, per diventare la tua arma. E quindi magari, nonostante tutto, nonostante senti il richiamo di una vita diversa, non vuoi cambiare lavoro, non vuoi cambiare modo di vivere, non vuoi cambiare stile di vita. È una razionalità portata molto all'estremo, ma lascia che ti dica, una lotta contro te stesso, contro te stessa. Tutti quegli ostacoli che vedi al di fuori di te sono in realtà proiezioni di te stesso, te stessa, che tu individui come ostacoli in quanto ti mettono di fronte a ciò che veramente sei nel profondo. Ascoltando ed elaborando questi ostacoli, il tuo potere non è più disperso in 7 punti, ma è saldo in mano tua ed è pronto ad essere veicolato per quelle che sono le tue passioni. Per quanto questa variante descriva una persona che probabilmente ha un qualche tipo di rimpianto, ma che si impone di andare avanti, ti torno a dire, c'è un asso. E un asso è comunque sempre in potenza, sei ancora in tempo a scegliere. Puoi ancora scegliere per te stesso, per te stessa, recidendo con questa spada quelle persone, quelle situazioni che per te rappresentano vincoli o blocchi che magari ti danno anche a livello di materialità, ma non ti completano. Una stella ci parla di segni d'aria perché è associata ai gemelli. Un asso ci parla di segni d'aria, potresti avere un segno d'aria importante nel tema natale, oppure sei proprio un segno d'aria, o magari sei legato o legata all'elemento aria. Andiamo a vedere cos'è che devi ascoltare, che devi curare, qual è quella piccola fiammella che devi riaccendere, tu che hai scelto la variante dell'ossidiana. La lavanda. La lavanda appare quando abbiamo necessità di fare una pausa, di staccare, di prendersi un momento per noi stessi per comprendere come possiamo lavorare meglio. Se noti, nella stampa ci sono 2 piccole api, quassù, 3 in realtà. Dice il manualetto che la lavanda è associata proprio al lavoro dell'ape, in quanto comunque l'ape è industriosa e sicuramente lo sei anche tu, anche se tu non avessi un lavoro, magari sei una di quelle persone che idealmente è proiettata verso una certa realizzazione, ok? Però la lavanda ti dice anche che in questo momento forse devi attendere, perché forse in questo momento tu hai bisogno di capire come dirigere al meglio il lavoro di queste api. Certo è che una persona estremamente pragmatica e razionale come sei tu, se ti sei riconosciuta nella variante, avrà sicuramente un suo metodo comunque abbastanza schematico, ma non è un difetto questo, dal quale partire
per riuscire a ripensarsi. Tuttavia, quello che ti stanno dicendo qua è che hai forse bisogno di un momento per te, di un momento. Io ho parlato prima con un asso di spade di troppe persone a cui rendere conto. Ecco, forse qua ti sta dicendo per un attimo spegni il cervello, spegni i doveri che senti di avere o che hai verso altre persone. Cerca te stesso, sacralizza quel luogo interiore rappresentato dalla stella. Andiamo a vedere come questo si concretizzerà. Lo facciamo con un mazzo veramente superbo che debutta oggi alla Lucerna, Rackham Tarot, spero di averlo pronunciato bene, un grande artista per un mazzo di tarocchi veramente straordinario. Il fante di coppe, l'appeso, il re di bastoni, il bagattello, il 10 di spade, l'innamorato, il 2 di spade, può sembrare forse anomalo partire da un bagattello per interpretare queste carte, ma è importante che esca come finale se relazionato all'apertura di un fante di coppe. Il fante di coppe sovrintende a tutta questa stesa dove un appeso cela un po' le sue intenzioni, un re di bastoni si pone comunque quale autoritas morale, quindi anche se disincarnata, anche se fossero comunque le tue linee guida, le tue idee. Un bagattello si pone infine quale mediatore. Ma la differenza è notevole. Un fante di coppe è comunque animato da sincera onestà nei suoi slanci affettivi, è un qualcuno che guarda la semplicità e la bellezza della vita. Pure un bagattello lo fa, ma sempre con un occhio rivolto verso quelle che sono situazioni potenzialmente critiche. E quindi tu non sembri perdere questa imminente sensazione di catastrofe che sembra pervaderti nella tua ansia di dover anche forse compiacere troppe persone. Forse questo re di bastoni vuole essere amico di tutti, di troppi, consigliere di troppi, guida di troppi. Ma il re di bastoni per fare questo deve fare un passo indietro. Dal rango di re deve tornare al rango di iniziando, deve ripartire, deve resettare e deve saper discernere quali situazioni sono per lui potenzialmente nocive, non tanto perché rappresentano reali pericoli, ma perché rappresentano quelli che sono potenziali autoinganni. Il rischio è che tu vada a buttare energie in un qualcosa che fissa una foto del momento destinata poi a sbiadire nel tempo. Mi dispiace dirtelo, ma niente dura. Tutto è destinato ad evolvere, tutto è destinato a mutare. E questo forse tu lo sai, ma non lo accetti. È per questo che stai fermando un cambiamento portato da una ventata di novità,
empatia, bellezza, semplicità. Hai bisogno di riaccendere la tua stella, ci diceva le carte del Goetia Tarot, e per farlo devi andare alla radice di ogni tuo sentire ed eradicare quel drago che sovrintende a tutte le tue paure, a tutte le tue frustrazioni, a tutte le tue insicurezze. Devi tornare ad affrontare, si dice in esoterismo, quello che è il tuo guardiano della soglia, quello che può farti evolvere, ma ti mette davanti all'ultima grande prova prima del rinnovo del cammino. Ed in effetti, dopo un innamorato, un bagattello ci parla di un nuovo inizio. Qualcuno potrebbe essere a conoscenza di uno o più segreti che ti riguardano e ti ci metterà davanti, ma paradossalmente lo farà non con intenzioni di ricatto o con intenzioni malevole o con intenzioni deleterie per te. Lo farà per farti capire quanto tu stia percependo una realtà artificiosa. E lo farà parlandoti, un innamorato è anche un aiuto, col cuore in mano per aiutarti a comprendere come intorno a te vi sia bellezza, ma come tu ne percepisca soltanto la parte superficiale. Un due di spade è un equilibrio di opposti, è una pace con se stessi e con gli altri. Ma per far questo c'è bisogno di superare il tranello di un bagattello. Da una parte il grande motivatore, dall'altra il grande ingannatore. Chi ti racconterà di te lo farà con amore. E forse potresti non accettarlo o accettarla se si tratta di una donna. Ma probabilmente lo farà perché avrà avuto una storia simile alla tua. E probabilmente lo farà in modo privo di fronzoli, ti ripeto, privo di tentativi di imbrogliare le carte, perché ti metterà in mano il potere di scegliere se imbrogliare le carte nuovamente o no. Ma lo farà per te. Lo farà dandoti un insegnamento sull'autoilludersi. E tu lì avrai un grande potere, avrai il potere di scelta se imbrogliare di nuovo le carte o se cercare un equilibrio. È probabile che tu scelga l'equilibrio, altrimenti non sarebbe uscito un due di spade. Ma sappi che un re di bastoni, che mi rappresenta la persona che riuscirà a comprenderti nel profondo e a raccontarti la tua storia da un altro punto di vista, potrebbe poi non restare accanto a te. Devi sapere che le persone più importanti sono quelle che ci portano cambiamenti, ma che poi non restano accanto a noi, o perlomeno non vi restano nemmeno energeticamente, quelle persone che non hanno poi da tirarla per le lunghe con rimpianti, rancori, eccetera, eccetera. Sono persone con cui c'è una bellissima armonia e con le quali fa sempre poi piacere risentirsi. Quindi qui c'è un qualcuno che viene a raccontarti, a disvelarti un tuo segreto. Ed è un segreto recondito del tuo sentire più alto, più profondo in un certo senso, ma perché lui o lei lo ha vissuto. Andiamo a vedere col Woodland Wardens. Tu potresti capire veramente il senso dell'autoillusione, ma anche il senso dell'amarsi veramente. E potresti scegliere, a seguito di questa rivelazione, di iniziare un lavoro su di te che ti porterebbe poi a distaccarti anche da troppe persone che ti stanno fagocitando le energie. Forse percepisci il mondo attorno a te come un mondo
estremamente bello anche, ma per quanto questo mondo bello ti costa molto in termini energetici. Tornando all'essenza, tu eradicherai tutti i fronzoli che non ti servono più. E questo sarà perché qualcuno ti rivelerà un tuo segreto, ti ripeto. Il daino e l'avena. Vedi, anche il daino e l'avena ci dice che c'è bisogno di riposo, come già ci diceva la carta che è uscita precedentemente dell'oracolo del Botanical Magical. Devi ricaricarti. Moderazione e consapevolezza sono fondamentali quando ti riprendi da un trauma. Probabilmente queste parole di questa persona che ti racconta la tua vita ti toccheranno nel profondo. Prendi in considerazione l'idea di ritirarti per guarire, perché potresti sentirti sopraffatto, sopraffatta, e aver bisogno di una pausa dopo un momento nel quale hai sentito un grande sforzo, hai vissuto un grande sforzo a livello energetico. E quindi quello che ti stanno dicendo queste carte è: cerca di capire che anche un animale bello, aitante, possente come può essere un daino, alla fine perde le sue corna nel momento in cui, che poi in realtà questo è un cervo secondo me, però vabbè, qui è tradotto come daino. Potrebbe, comunque il cervo perde le sue corna nel momento in cui arriva l'inverno, nel momento in cui si deve riposare, nel momento in cui la stagione delle lotte per il territorio, per l'amore è finita, perde le sue corna, quindi comunque alla fine ritira un attimo la sua energia, ritira un attimo questa percezione del mondo come conflittuale. Cerca di capire che anche il più grande guerriero ha bisogno del momento in cui stacca la spina, perché comunque qualcuno sarà in grado di toccarti nel profondo, raccontandoti una storia che ti appartiene e parlando di come l'illusione di essere un guerriero, una guerriera, possa poi averti portato a percepire la realtà attorno a te come un qualcosa di estremamente conflittuale e possa averti procurato fin troppi legami tossici da tirare avanti. E per legami tossici non si intende legami d'amore, ma si intende sicuramente anche quelli in alcuni casi, ma si intende legami sociali. Hai bisogno di staccare. Ascolta le parole di un fante di coppe che diventa un re di bastoni per portarti un'iniziazione. Sì, penso che sia così qua. Lo fa in amicizia, ti mette di fronte all'illusione di avere tempo da dedicare a te, ma che invece stai consacrando ad un percorso e a delle persone che forse nel profondo senti che non ti appartengono più. Disinibito e sciolto, o disinibita e sciolta, ballando e facendo bagordi con sfrenato abbandono per tutta la notte, gli amanti ridano e si mascherano mentre il vino scorre a fiumi e i fiori sbocciano. Amore libero. Ti sta dicendo in sostanza quello che ti ha detto inizialmente un fante di coppe. Ritrova la gioia di vivere al di là dei costrutti, al di là dei rapporti tossici, al di là delle implicazioni sociali. Ascolta questo fante di coppe che arriva a toccarti nel profondo proprio perché ti dà quella pennellata di libertà che tu ora non stai vedendo. Una pennellata di allegria invece verrà data a Milano l'11 maggio alle ore 18 e anche di creatività più che di allegria alla presentazione de Il Tarocchio. Ci sarò io, ci sarà Ramuncio Matta, ci sarà il Tarocchio, ci sarà il Tarocco. Quindi se vuoi venire a Milano, che tra l'altro è una bellissima città, ti aspetto l'11 maggio, giovedì prossimo, mancano ormai pochi giorni, alla Libreria Esoterica Ecumenica per la presentazione de Il Tarocchio.
Vediamo che cosa vuol consigliarti il tarocchio, per te che hai scelto la variante dell'ossidiana. Aprire sarebbe la carta del mondo, apriti alle possibilità di rinascita, apriti a questo sole che sboccia all'orizzonte e che vuole irradiarti di tutto il suo potere. Apriti ad un qualcuno che entra nella tua vita e che ha la storia molto simile alla tua, magari ha altri eventi diversi, ma a livello energetico è molto simile alla tua, e ti insegna che la conflittualità col mondo è un qualcosa che ti crea una cortina illusoria. Apriti a quella che è una visione completamente nuova, anche giocosa, bacchica della vita. Rilascia questa marzialità che ti contraddistingue e datti una possibilità di riaccendere quella stella che all'inizio abbiamo visto. Qui c'è una persona in grado di rappresentare una chiave per te, può essere un amico, un'amica, consigliere, una consigliera o un corteggiatore, una corteggiatrice. Sicuramente con un fante di coppe è più facile che sia un qualcuno legato alla sfera sentimentale e lì le scelte forse sono più forti, però in generale voglio darti anche altre possibilità. Ti auguro ogni felicità, ti ringrazio per aver visto questa variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante della Aragonite. Andiamo a vedere chi sei energeticamente ora tu che hai scelto la variante dell'Aragonite. Qual è la tua energia al momento in cui stai guardando questo video? Se ti ritrovi nella descrizione, continua pure la visione del video, in caso contrario hai altre due possibilità. Chi sei tu che hai scelto la variante della Aragonite? Il Re di Denari. Il Bagattello. Il Due di Denari. Sei una persona che si trova probabilmente davanti ad un bivio. Il Due di Denari, sintesi di queste due carte, è probabilmente un qualcuno che forse ha la possibilità di apportare una sensibile miglioria nella propria vita attraverso quello che è un cambiamento prima mentale e dopo fisico. O forse il cambiamento lo stai cercando perché hai capito che una situazione deve essere mutata, un ciclo deve essere chiuso, ma il Due di Denari rappresenta anche tutta la paura di dover fare un passo, tutta la paura di sdoganarsi da una situazione che forse al momento sentiamo chiusa, sentiamo definitivamente passata, ma che ancora qualche refuso energetico, qualche rimasuglio energetico ce lo ha. Un Re di Denari valuta in maniera molto forte, molto completa, molto attenta a quelle che sono le 1000 possibilità che gli si parano davanti. Forse potresti avere più di una scelta o magari potresti avere più di una possibilità di realizzazione o anche scelta di amore, ma un bagattello è la sensazione di autoillusione. Stai facendo la cosa giusta? Stai facendo il passo giusto? Forse potresti essere una di quelle persone che magari ha da iniziare una battaglia di qualsiasi tipo per rivendicare un'eredità, una casa, un lavoro, quello che ti pare. Stai facendo il passo giusto o magari semplicemente vuoi
cambiare completamente la tua vita, vuoi trasferirti, vuoi... Il 2 di denari potrebbe anche parlare di un trasferimento, potrebbe parlare di un viaggio, potrebbe parlare di quello che è proprio un nuovo stile di vita. Ma un bagattello contrario, dov'è che le mani di questo prestigiatore armeggiano e quale illusione creano? E soprattutto è veramente un'illusione o è verità? Forse potresti essere anche una persona che sta valutando questo mago, questo bagattello, se farlo o farla entrare nella tua vita, sarà onesto, sarà onesta, sarò felice accanto a lui, accanto a lei, ci sarà un modo per completarsi, ci sarà un dialogo. Hai paura di muovere un passo. I segni coinvolti possono essere segni di fuoco, il bagattello, re di denari, segni di terra, potresti averli in solare in ascendente o comunque avere un temperamento caratteriale vicino all'elemento fuoco o all'elemento terra. Se ti riconosci nella descrizione, continua a guardare il video, in caso contrario hai altre due possibilità. Vediamo un pochino che cosa invece devi riuscire ad equilibrare in te. Qual è quell'aspetto di te che ha bisogno in un certo modo di essere curato, di essere sanato? Per te che hai scelto la variante della aragonite. Allora, l'aconito è una carta interessante perché fa riferimento a tutte quelle situazioni proprio nelle quali si ha paura di illudersi. È associata, secondo quanto dice il manualetto, alle piante adoperate nella stregoneria, quindi è una pianta di quelle, o almeno secondo quello, io non l'ho mai sentito dire, però vabbè, prendiamola per buona. È una pianta adoperata in quelle che sono poi le operazioni stregonesche, pertanto una pianta che si ritiene abbia una certa facoltà di creare una dimensione soprasensibile o una connessione con la dimensione soprasensibile, oppure appunto un'illusione. È il coraggio forse che devi sanare, l'autostima, il credere in te, il credere nelle tue possibilità, il costruire le tue possibilità, il darti le tue possibilità, il darti valore fondamentalmente, l'amare completamente te stesso, te stessa. Vedi, io parlo con molte persone e molte persone mi dicono ma io mi amo. Beh, vediamo se ti ami veramente, perché poi se ti ami veramente ma ogni giorno dai continuamente energia all'ex perché se n'è andato, se n'è andata, al datore di lavoro perché lo odi, perché ti ha fatto, alla famiglia perché c'hai conflitto, non ti stai amando. Se ti ami veramente queste cose le trascendi, queste cose non fanno più parte di te, sei centrale, ti poni al centro del tuo cosmo. Ecco, qui secondo me c'è un po' una persona che ha bisogno di ritrovare la sua centralità e di darsi vero amore, quell'amore che ti porta poi a non negarti nessun tipo di possibilità. E vediamo un po' chi te lo insegna questo amore. Lo facciamo con un mazzo che debutta oggi, Rackham Tarot, spero di averlo pronunciato bene, un tarocco ispirato all'opera di un grande artista e soprattutto un tarocco estremamente delicato, ma non per questo meno potente, anzi molto potente. Evoca delle visioni veramente bellissime. Per te che hai scelto la variante della aragonite. Allora, la stella a Cipicchia, che carta meravigliosa. Il 7 di spade, il
il 7 di coppe. Qui c'è proprio un ammiratore o un'ammiratrice segreta. Che tu sia in coppia o meno, qua c'è un qualcuno che ti ammira segretamente, ma in modo molto profondo anche. Poi, per carità, questa è la prima cosa che mi viene da dire, possono esserci altre interpretazioni e vedrò di dartele, ma qui c'è un ammiratore segreto o un'ammiratrice. La giustizia, il 10 di coppe. E ragazzi, io cerco di non buttarla sempre sull'amore, ma è molto difficile con queste carte qua. Il carro, confermo. Allora, sì, qui c'è un ammiratore, un'ammiratrice segreta che ti fa capire il tuo valore. Probabilmente una persona abile nel parlare, sicuramente un diavolo è comunque una persona, forse in un certo senso anche un po' manipolatore, manipolatrice, per carità. Ma si tratta di una manipolazione, diciamo, a metà, perché comunque è qualcosa che parte sotto l'egida di una stella, quindi è qualcosa che parte in maniera comunque pulita energeticamente. Sicuramente l'attrazione qua è molto forte, caspita, la giustizia, un diavolo, una stella e un carro sono carte proprio che me fai sangue, cioè veramente, ma di brutto. Però c'è un 7 di spade, quindi è un qualcuno che è ancora deve rivelarsi. Tuttavia il 7 di spade può essere anche la carta del perseverare, è associata ad una forza. Il perseverare può essere anche il credere in se stessi. Ora, qui ti parlo un po', se tu non avevi, io credo che qui sia sicuramente un qualcuno, un ammiratore, un'ammiratrice, ok? Però poniamo il caso che questo ammiratore, ammiratrice non ci sia, qui è recuperare un dialogo con le proprie passioni, concedendosi tempo per creare di fatto una passione, perché qui diavolo e 10 di coppe mi può rappresentare anche il fare della propria passione una via di vita, perché sono carte, l'una di riconoscimento, l'altra di passione, che portano poi al 7 di coppe, che comunque è un percorso creativo, artistico, che comunque ti dà uno sbocco. Quindi se sei un scrittore, musicista, pittore, cantante, pittrice, quello che ti pare, qua hai comunque persevera, credici, perché, ma anche la persona che disegna capi d'abbigliamento o che lavora la ceramica, va benissimo, qualsiasi sia l'arte che hai nelle mani, persevera, perché comunque qua sicuramente i riconoscimenti arrivano e sono quelli poi in grado di toccarti nel profondo e darti quella che è un po' una motivazione in più. Tuttavia, anche se così fosse, io credo che qui c'è veramente un qualcuno che ti si pone come persona estremamente affascinata e che tesse le tue lodi. Di fatto qui c'è una grande teatralità fondamentalmente, però vedi, la stella è una carta che rappresenta un po' anche la natura e quindi rappresenta un po' quello che siamo nel profondo fondamentalmente. Qui c'è una persona che la tua natura l'ha capita e ne è rimasto o ne è rimasta affascinato, affascinata, ed è questa che l'ha colpita nel profondo. Quindi tu potresti, attraverso le parole di questa figura, ritrovarti, risvegliarti ancora più bello, bella, sicuramente già lo sei, o seducente che mai. Potresti capire che fondamentalmente sei una persona che ha una cartucciera grossa così per sparare, che possibilità ne hai tante. Quindi qua c'è veramente un qualcuno che tesse le tue lodi, ma lo fa in maniera sì, torno a dirti, un po' manipolatoria, assolutamente. Qua c'è un po' uno o una che è abbastanza istrionico, istrionica, un po' di quelli che sanno sempre pararsi il coccige, tanto per capirci.
però lo fa in maniera onesta. 10 di coppe non è una fregatura, cioè qui c'è un diavolo che fondamentalmente ti presta la sua arte diabolica, te la mette al tuo servizio e ti fa notare forse magari quei punti di qualità che tu hai e che tu non vedi. Perché qui probabilmente tu magari perseveri anche perché sei sicura di avere dei punti di qualità dei quali ancora sei consapevole in parte. Del resto, quando facciamo un percorso di autorealizzazione, i nostri punti qualitativi, alcuni li individuiamo subito, altri li maturiamo nel tempo. Ecco, qui c'è un qualcuno che te li estrapola, te li fa vedere, ti dice guarda, in realtà tu pensi di essere un bel ragazzo, una bella ragazza, ma in realtà sei molto più figo, molto più figa di quanto tu creda, cioè caspita. Quindi qua c'è veramente un qualcuno che in maniera istrionica, in maniera ti crea anche un po' quest'aurea, diciamo, di potenziale, di bellezza, di sensualità anche, mi viene da dire. Ci sto girando intorno, però secondo me qui è veramente seduzione, qui è un gioco di seduzione. Ora, ti ripeto, voglio anche darti l'idea dell'arte, ok? Voglio darti, però anche lì comunque sarebbe un riconoscimento da un nucleo di persone, uno zoccolo duro, che comunque alla fine ti considera veramente una persona importante, ti considera veramente una persona in grado di comunicare qualcosa di profondo. Quindi secondo me qua è proprio l'ammirazione di un qualcuno che in ampia percentuale di casi è un qualcuno che viene dichiaratamente per sedurre, oppure è proprio l'ammirazione di più persone che ti porta poi a ridarti, perché in realtà il carro è una carta di carriera, una carta di realizzazione, ma primariamente una carta di cambiamento caratteriale, di evoluzione delle nostre percezioni di noi stessi e del mondo. Quindi fondamentalmente per te che hai scelto questa variante, qua c'è una rivelazione importante da una persona che ti fa capire quanto tu forse sottovaluti quelle che sono le tue potenzialità a livello artistico o a livello di seduzione. Andiamo a vedere con il Woodland Wardens in dettaglio come questa cosa potrebbe accadere. Mi viene anche da dire che qui per qualcuno potrebbe essere anche la seduzione o la rivelazione di un qualcuno con cui c'è un andirivieni, che sia mentale o che sia... Però ecco, potrebbe essere un qualcuno che forse non ti è del tutto sconosciuto, oppure potrebbe essere un qualcuno addirittura con cui hai avuto una relazione, che ti torna indietro e ti dice guarda, ho sbagliato, non ce la faccio, però è sempre un qualcuno che tesse le tue lodi. L'opossum e la peonia. Allora, la carta dell'opossum e della peonia fondamentalmente fotografa bene quella che è un po' il profilo, quello che è un po' il profilo che è uscito da questa lettura, una persona che non si dà valore, che tende a nascondersi dal mondo, a fare l'opossum. Il manualetto dice che l'opossum quando vede il predatore si finge morto, quindi fa finta di non avere vita, quindi in questo modo scampa il pericolo. Ecco, di fronte a questo diavolo che arriva in modo anche istrionico, in modo anche e che per te rappresenta un po' un predatore, perché magari ti mette di fronte a quelle che sono tue capacità che tu forse non conosci ancora, o magari non hai ancora elaborato, o magari mette in luce alcune tue qualità che tu non senti tue. Ecco che questo opossum dice no, faccio il morto, non rispondo.
un po' come forse potrebbe dire anche questo 7 di coppe, oppure fuggo, come dice il carro. Però in realtà la carta ti sta dicendo che anche se qualche turbolenza può aver caratterizzato quello che è il tuo passato o magari anche il tuo presente recente, insomma, dire se di recente hai attraversato qualche periodo brutto, in realtà non devi sentirti disorientato, disorientata, perché comunque queste carte, un carro in finale ce lo dice, ti invitano ad abbracciare un mondo fatto comunque secondo quelli che sono i tuoi criteri, ma che sia aperto alla bellezza. 7 di coppe è la carta della bellezza. Sì, ok, io dico spesso che è il grande amore e la grande illusione. Quello che non dico è che hai facoltà tu di scegliere se sia grande amore o grande illusione. Con un carro, secondo me, qua è più grande amore, ovviamente. E quindi quello che ti dicono è, ok, fino ad ora ti sei nascosto, ti sei nascosta, ti sei privato o privata di quelle esperienze che magari potevano essere costruttive per te, magari hai rifiutato corteggiatori, magari hai rifiutato possibilità di crescita, magari hai avuto paura a muovere il passo, come ci dicevano le carte prima. Ora basta, ora è il momento di stare in piedi con le tue gambe, ci dice la carta dell'opossum e la peonia. Però un'altra cosa ci dice, se proprio anche stavolta vuoi ritirarti, se proprio anche stavolta vuoi fare un passo indietro, assicurati che questo passo indietro non sia dettato dalla paura, perché qui la paura sembra essere la tua più grande nemica. Andiamo a vedere cosa vuol dirti l'oracolo di amore e psiche per te che hai scelto la variante dell'aragonite. Dubbio e indecisione. Vedi, mi ricordo la descrizione di questa carta senza dover andare per forza a consultare il manualetto. Lui dice, qui ci sono due figure che ballano, ma qua c'è un'altra mano. Dove deve guardare questa figura? Deve guardare verso questa o deve guardare verso quest'altra? È un po' l'allegoria del triangolo d'amore che troviamo nella carta dell'innamorato. Però vedi, questo dubbio, queste paure, questo fingersi morto, questo alla fine ti privano delle occasioni. Apriti, buttati, perché qua c'è per te in arrivo un qualcuno, tanto comunque sia, te lo dico da uomo e penso possa valere anche per le donne, poi magari le donne che vedranno questo video me lo confermeranno o meno, quando ti proponi a qualcuno, comunque lo fai sempre in modo istrionico perché tendi a mettere in luce le tue qualità. Se io vado a fare la corte a una, gli dico, guarda, sono un disgraziato, non c'ho un cazzo di soldi, cioè penso spesso al suicidio, non ho stimoli a migliorarmi, cioè cazzo, quella mi guarda, mi dà due labbrate e mi dice vai. Quindi è chiaro che una persona comunque davanti a te che vuole entrare si pone, poi c'è istrionismo e istrionismo, c'è quello che può fare il simpatico o la simpatica in maniera pulita, in maniera bella, in maniera elegante, poi c'è il rompicoglioni che se gli via vai. Invece dove ti invito a venire a vedere un po' il carattere istrionico di Cronos è a Milano, alla libreria esoterica ecumenica, l'11 maggio prossimo alle ore 18 per la presentazione del Tarocchio. Ci sarò io, ci sarà Ramuncio Matta, ci sarà il Tarocchio e ci sarà il Tarocco. Andiamo a vedere il Tarocchio che cosa vuol consigliarti per te che hai scelto la variante della Aragonite. L'altra terra. Allora, questa è una genialata, perché Ramuncio è veramente un genio. Quando chiude il suo discorso sul tarocco col numero 22, mettendo
l'arcano di aprire, te lo faccio vedere. Ramuncio crea di fatto la carta del mondo settata su una parola che per sua natura invita ad aprirsi, a creare proprio un'altra dimensione, un altro modo di percepire il mondo, un altro modo di raccontarsi il mondo, di raccontare il mondo, un altro modo di vedere il mondo, e quindi di conseguenza invita fondamentalmente a creare un altro mondo, una sorta di portale. Va da sé che l'arcano seguente è proprio quest'altro mondo, l'altra terra. Ma è interessante perché il commentatore, cioè io, quando va ad analizzare, dice: guarda, c'è un'altra terra, ci sono due persone che sembrano spartirsi il potere, ok, tutto quello che ci ho visto qua, poi ora ci sto vedendo anche cose nuove, andrebbe riscritto da capo il tarocchio per aggiornarlo di tutto quello che mi è venuto a mente dopo. Ma comunque è un'altra terra, un territorio vergine, è un qualcosa che forse non hai mai provato. Quindi non avere paura a muovere il passo in questo territorio vergine, perché comunque è un qualcosa che puoi plasmare, forgiare, puoi scegliere tu come usare questo potere che ti viene dato, e senza vederlo in maniera conflittuale come fanno queste due figure. Probabilmente qua c'è una grande passione anche in arrivo, perché un diavolo comunque rappresenta un po' sempre quelle passioni un po' anche boccaccesche, voglio dirlo, e quindi forse la natura fallica del cappello ci va a raccontare anche questo. Ma se tu hai paura di esplorare questo territorio vergine, tu ti privi di gestire il potere di costruire un qualcosa di più ampio, più bello, più grande e anche più costruttivo per il tuo domani. Io invece ti auguro di scegliere il meglio per te, ti ringrazio per aver visto questa variante, se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante del quarzo cracked. Andiamo a vedere chi sei tu che hai scelto la variante del quarzo cracked. Se ti riconosci nella descrizione ti invito a continuare la visione del video, in caso contrario hai altre due possibilità. Chi sei energeticamente ora tu che hai scelto la variante del quarzo cracked? Tu che hai scelto la variante del quarzo cracked, chi sei energeticamente ora? Quali sono le tue energie? Il carro. L'otto di bastoni. Il 2 di spade. Una bella persona, bella motivata. Il carro fondamentalmente è colui o colei che sa dove vuole andare. Un carattere di ferro, probabilmente un carattere in evoluzione, un qualcuno che forse può aver anche chiuso il carro, di solito un numero 7, anche qua il numero 7, però poi nella numerazione del mazzo è 66. Il carro ha chiuso appunto quella che è magari un momento che per convenzione potremmo anche definire karmico, un po' un qualcosa che ti sei lasciato alle spalle, che ti ha cambiato, che ti ha maturato, che ti ha cresciuto. Di contro hai un 8 di bastoni, l'impazienza, un po' anche questo forse avere di fronte a sé un sacco di possibilità, ma il 2 di spade. Dove devo andare?
di fronte a questo oceano non so da che punto tuffarmi, non so da dove iniziare, non so da dove costruire. Forse un passaggio ciclico importante ti ha spiazzato, ti ha fermato, forse ha smorzato un po' l'entusiasmo. Certo, un 2 di spade ci dice che accanto a te potrebbero esserci partner, amici, familiari fidati a cui chiedere, con cui confrontarsi, ma un 2 di spade ci potrebbe anche parlare anche del valore che dai a te stesso, a te stessa, e dell'equilibrio che sei stata capace di portare nella tua vita. Un carro è anche una carta di chi si proietta idealmente in quella che è la costruzione del proprio futuro. Se lavori da solo, lavori da sola, qui con un 8 di bastoni potrebbe esserci un momento nel quale forse i risultati sperati tardano a venire, o magari hai paura, hai timore di muovere un passo più lungo della gamba, e anche qui forse sei un pochino richiamato o richiamata a rientrare nei ranghi per quietare l'impazienza. È l'impazienza che si vede in te. Certo, un 8 di bastoni si può anche vedere forse come una punta di gelosia, una punta magari di non prendermi sulle scatole, di invidia per quelli che magari possono essere successi d'amore o di lavoro di altri, e quindi magari un po' il dubbio qua, invece poi di scadere nell'invidia bieca, diventa anche: ma io come faccio a raggiungere una tale stabilità? È tutto un po' nebuloso qua, perché nonostante le prospettive siano ampie, forse non sai come e dove andare. Non hai ancora capito come e dove questo grande reset può portarti a veicolare le tue energie. Certamente qui di grossi problemi al momento non se ne vedono, o se ci sono vicini alla risoluzione, in particolare con un carro e con un 2 di spade anche problemi legati a tribunali, contratti, compravendite, gestione di eredità, soldi, divorzi, eccetera. Sicuramente è vicino il momento. È la tua impazienza che ti frega, è la tua irrequietezza che ti frega, sì, è quella. I segni coinvolti potrebbero essere segni di fuoco, oppure anche basta, perché comunque di solito sì, le spade sono aria, ok, però di solito si considerano gli arcani maggiori o le figure di corte. Qui c'è solo un arcano maggiore, potresti avere un segno di fuoco o essere vicino all'elemento fuoco, oppure magari appunto un segno di fuoco in solare o in ascendente. Vediamo un po' che cosa, a parte questa impazienza latente, devi curare in te. Qual è quell'aspetto di te che ha necessità di essere sollecitato, riacceso, curato nel profondo? Per te che hai scelto la variante del quarzo Cracked. La mandragora, ullala, che bella! La mandragora è la pianta magica per eccellenza, è il tuo potere personale fondamentalmente. Allora, qui secondo me si parla proprio di magia. Se non hai un cammino spirituale, esoterico, magico, non lo so quanto la variante potrà risuonarti, però magari ascoltala lo stesso. La mandragora invita proprio a seguire la via magica. Ora, ci sarebbe anche qui da aprire un bel discorso che ti risparmio. Sinteticamente, anche la magia fondamentalmente è una grammatica, è un modo di raccontare il mondo, è una sorta di filosofia fondamentalmente, e quindi forse tu hai bisogno un po' di ricreare i cardini di questa filosofia, che magari è stata messa alla prova da eventi recenti o da eventi che stanno per concludersi, che comunque hanno un po' minato le tue certezze. Ritrova il tuo potere magico, hai bisogno di risvegliarlo, hai bisogno di ritornare a vedere il mondo attraverso gli occhi della tua percezione sottile. Ora, anche in questo caso uno mi potrebbe dire: sì, ma sul lavoro che me ne fo di guardare la percezione sottile? Beh, te ne fai, perché nel momento in cui tu riesci a settarti su una frequenza che porti benessere e abbondanza, tu comunque vivi meglio, produci anche meglio. Quindi
Di conseguenza, qui ti stanno dicendo riallaccia con quello che è il tuo potere che forse non l'hai perso, ma probabilmente lo hai sopito perché i casi della vita ti hanno portato a focalizzare le energie su altro. Bene, ti do una notizia straordinaria, il tuo potere non solo non l'hai perso, ma c'ha una voglia di riuscire fuori che è pazzesca. Ora, qua potremmo anche parlare, la mandragora viene usata spesso nei rituali d'amore in antichità, ci sono dei testi meravigliosi, soprattutto quelli egizi o quelli assiro-babilonesi, e viene usata spesso per l'amore. Qua ci sta anche che tu debba incontrare una tua polarità, femminile o maschile che sia, che riaccende il tuo potere, perché la mandragora è anche questo, dato che veniva usata in questi tipi di rituali d'amore. Ecco, qui è il risveglio del tuo potere personale ed è molto interessante. Andiamo a vedere come avverrà questo risveglio. Per te che hai scelto la variante del quarzo cracked, ma qui è proprio secondo me un potere magico, proprio nell'accezione più classica del termine. Lo facciamo con un mazzo meraviglioso che debutta oggi alla Lucerna, Rakam Tarot, spero di averlo pronunciato bene, un artista meraviglioso e dai cui disegni è stato tratto questo mazzo ricco di suggestioni, ricco di potere, ma delicatissimo, veramente. Le illustrazioni veramente superbe, fiabesche direi. Il 2 di bastoni, scegli saggiamente. Il 9 di bastoni, di nuovo torna l'aspetto magico. Sì, 9 di bastoni è proprio una carta legata alle energie del mondo soprasensibile. Il 3 di denari, l'asso di denari, il 6 di spade. Io adoro il 6 di spade perché è la carta di chi si apre nuovi orizzonti e viaggia lontano dai pericoli e alla scoperta del mondo. Vediamo un po' dove ci porta. Il re di denari, l'8 di qui c'è proprio un viaggio, E vieni a vedere Cronos a Milano, dai. Il 9 di coppe. Allora, qui ti porta uno spostamento, un viaggio, perché ce l'ho nell'8 di bastoni, ce l'ho nel 6 di spade e ce l'ho anche nel 3 di denari, forse un viaggio legato al lavoro, ti porta a un incontro importante, ma anche qui si parla di amore secondo me, perché comunque nonostante io qui abbia principalmente carte di denari, qua poi un 9 di coppe, quindi comunque ho il potenziale dell'ammirazione, della corte che ti fa qualcuno, della persona che comunque ti dà una possibilità, secondo me anche materiale. Qui amore e lavoro potrebbero fondersi, sai? Sì, potrebbe essere così, perché poi c'hai un 2 di bastoni, l'esercizio del tuo potere personale, che è ben settato su di sé. Un 9 di bastoni è una carta di chi ha fiducia, ma ispira anche fiducia, mette i paletti attorno a sé, si centra e per questo è in grado poi di connettersi alle energie superiori. Allora, a parte il fatto che qui c'è proprio una comunicazione, secondo me, con questo re di denari su 3 di denari, dà un'energia disincarnata. Io penso che sia un'energia legata alla terra, quindi magari quelle energie che sono più preposte alla conservazione dei beni materiali. Però al di là di questo, un asso di denari con un 8 di bastoni è un incontro importante durante uno spostamento legato all'attività lavorativa. Con chi? Con un corteggiatore, una corteggiatrice che ti apre nuovi orizzonti. Mi viene da pensare che qui tu veramente riesca a trovare la tua polarità, poi chiamala anima gemella, anima affine, come ti pare. Io da esoterista preferisco parlare di polarità, anche se forse come termine è un po' più freddo, in grado di
farti anche risorgere quello che è il tuo potere personale, e non escludo addirittura con quella che è la sessualità qua. È un po' delicato l'argomento, buttarlo su un interattivo mi sembra, però qui si parla veramente di una rinascita dovuta a quello che è fondamentalmente il risveglio del tuo potere magico, e è probabile che questo passi per quella che è poi una delle energie di potere più importanti, la sessualità fondamentalmente. Argomento delicatissimo, non voglio censure da parte di YouTube, quindi cerco di andarci con i piedi di piombo, ma penso di essermi spiegato. In altre circostanze potrebbe essere il risveglio del tuo potere personale tramite quella che è una proposta lavorativa importante che mira a mettere in luce quelle che sono le tue qualità e a portarti anche in un mondo di abbondanza, di potenziale e di benessere, ma comunque resta il viaggio, resta lo spostamento. Cioè 3 carte su 6 di spostamento, una addirittura di quelle possono essere notizie da posti lontani, se non addirittura dall'estero. Qui c'hai 8 carte, di cui 4 mi parlano di viaggio, di spostamento, di nuovi orizzonti. In alcuni casi il viaggio, soprattutto se qui si parla di magia sessuale, come ho detto prima, fondamentalmente, qui potrebbe essere addirittura un viaggio astrale. Qui tu devi ritrovare il modo, la chiave per riaccendere il tuo potere personale, e la troverai grazie a quello che non è tanto una parola. Qui non viene nessuno a raccontarti la favoletta, qui tangibilmente qualcuno fa a livello di seduzione, con un'offerta importante di lavoro o con addirittura un'offerta di lavoro che si sposa con la corte di qualcuno. Quindi qui il discorso è molto più ampio, e questo, più che toccarti nel profondo, ti riaccende il tuo potere magico. Potrebbe esserti profetizzato questa cosa in una sessione cartomantica, in sogno, da sincronicità, potrebbe arrivarti, perché qui secondo me anche con un re di denari la cosa è abbastanza temporale, il re di denari è abbastanza lento, quindi o l'aspetti da tempo, o magari potrebbe essere un qualcosa che ti viene profetizzato ora per dire poi si concretizza fra un altro po', o per alcuni magari è stato profetizzato in passato e ora si concretizza. Però ecco, secondo me qua, torno a dirti, qui c'è un qualcuno, e addirittura potrebbe esserti proposto o un trasferimento di lavoro o una convivenza, se non addirittura tutte e due insieme. Nei casi non sarà per tutti, sarà per una minima parte, però qui c'è proprio uno stravolgimento, ma qui è il tuo potere personale che crea questo, perché nel momento in cui viene riattivato dalla passione, che tu ora forse sembri avere un po' sopita, qui comunque ti si vanno a spalancare degli orizzonti completamente nuovi, perché un 6 di spade è la carta proprio del pioniere. Tra l'altro, ti ripeto, in qualche caso sarà lavoro nuovo proposto, in qualche caso sarà amore e lavoro che si mettono insieme, e quindi anche convivenza eccetera. In qualche caso addirittura si va sempre a scalare come possibilità, qui addirittura un qualcosa che ti porta poi all'estero nel tempo, e c'è di mezzo l'amore qua. Comunque nasce tutto da un 9 di coppe, da una persona che comunque ti offre la possibilità di una grande abbondanza. Nemo profeta in patria, si dice, è vero, in questo caso è verissimo. Anche il 2 di bastoni di fatto rappresenta quei piccoli spostamenti, un po' come il 2 di denari, dovuti comunque a quelle sono le incombenze. Quindi qua c'è proprio una rivelazione durante un viaggio, dai, mettiamola così. Per qualcuno questa rivelazione sarà soltanto il lavoro, per altri lavoro e amore, per altri addirittura lavoro, amore e convivenza, e ancora per altri lavoro, amore e convivenza con addirittura quelli che possono essere rapporti o addirittura trasferimento all'estero. Andiamo a vedere con il Woodland Wardens
Qual è il momento esatto, il punto esatto in cui capirai che questo potere si sta risvegliando? Questa forse esce un po' questa variante da quello che era poi il tema dell'interattivo, però è molto bella veramente. Per te che hai scelto la variante del quarzo cracked, la lucertola è il pepe nero, in realtà la salamandra è il pepe nero, non è la lucertola. Allora, al di là del fuoco che comunque abbiamo già visto inizialmente e anche del fatto che comunque la salamandra è un animale che tradizionalmente si dice vive nel fuoco, e il pepe nero che comunque ha un sapere terroso, quindi tornano un po' le energie telluriche, dice il manualetto, e anche un tocco speziato, quindi terra e fuoco, ci sono degli elementi molto forti in ballo, non che gli altri non lo siano, ma questi due sono quelli forse un po' più tangibili nella nostra quotidianità, anche l'acqua per carità, però diciamo che comunque, ecco, questa amicizia, dice il manualetto, per il fuoco che hanno queste due energie, ti porta comunque un completo rinnovamento, tant'è vero che, come sai, io mi servo dei manualetti soprattutto sugli oracoli, e qui ti dice a new opportunity awaits to fulfill it to you, a parte il mio inglese che fa schifo, you must remain inspired, applying your full energy to your creative endeavors, vabbè dai, comunque alla fine tradotto viene ti attende una nuova opportunità, per realizzarla devi rimanere ispirato, centrato, centrata, qua dice inspired, in realtà sarebbe ispirato, però noi lo traduciamo come centrato, ecco, e applica tutta la tua energia ai tuoi sforzi creativi, cioè qua c'è proprio un rinnovamento totale, molto bella questa variante. Vediamo un po' che cosa vuol dirti l'oracolo di amore e psiche, perché se qui veramente si tratta di un qualcosa di molto pragmatico che ti porta poi appunto in alcuni casi, non sarà per tutti, ad un fidanzamento ufficiale o ad una convivenza in ambito lavorativo, beh, forse l'oracolo di amore e psiche ce lo sottolinea, oppure magari vuol dirci qualcos'altro. Eros e Thanatos, ullala, che bella carta. Allora, anche qui vale la pena di affidarsi a quello che dice il manualetto e di leggere in sequenza le interpretazioni, perché secondo me qua il messaggio è molto chiaro. Thanatos, la morte, è infine vittorioso, rivendica Eros, amore di questo mondo, ma quando l'amore di questo mondo viene trucidato c'è una forza ancora più grande che rimane. Poi dice, immagina Thanatos in piedi davanti a te, immaginalo mentre divora tutto ciò che sai. L'amore persiste quando la consapevolezza terrena è perduta. L'amore eterno è reale. Tutto è amore, io sono amore, l'amore è per sempre, oltre le ombre del tempo. Trova l'eternità del tuo amore, vai avanti, vivi, completa la tua ricerca. Direi che come messaggio è stupendo, qui arriva un amore completo che ti porta appunto anche a ritrovare il tuo potere personale. Io la interpreto così, un amore più forte di qualsiasi amore tu abbia vissuto fino ad oggi, e che almeno in un'ampia parte di casi porta a un completo sovvertimento in positivo della vita, perché un 6 di spade è l'allontanamento dai pericoli e lo scoprire dimensioni nuove, ma anche le rivelazioni importanti, anche a livello sottile. Un 9 di coppe è una grande abbondanza. Bene, magari mi racconterai di questo corteggiatore o corteggiatrice l'11 maggio a Milano, ormai un pugno di giorni ci separano dalla presentazione de Il Tarocchio. Una serata bellissima, ci sarò io, ci sarà Ramuncio Matta e io porterò il tarocchio ed il tarocco. Quindi se vuoi passare una
bellissima serata. Ti invito l'11 maggio a Milano alla libreria esoterica ecumenica ad assistere alla presentazione de Il Tarocchio. Andiamo a vedere il tarocchio che cosa vuol dirti, per te che hai scelto la variante del quarzo Cracked. Allora, questa carta è quella dell'innamorato. Ramuncio Matta non mette nome a questa carta. Perché? Secondo me perché, in realtà non gliel'ho chiesto, voglio essere onesto. Però secondo me perché molte delle carte dell'opera di Ramuncio parlano di amore. E fondamentalmente Ramuncio dice non c'è bisogno, sembra dire, non c'è bisogno di chiamare l'amore con un nome. L'amore è l'amore, punto, basta. Ora, in questa carta Ramuncio Matta fa osservare due cose. La prima è che ci sono due esseri che stanno proteggendo un qualcuno, oppure un essere che è accovacciato così, con le braccia e tiene le gambe così. Ad ogni modo c'è sempre comunque questa figura che nasce, quel qualcosa che nasce internamente, sia nell'uno o nell'altro modo, che è un nuovo sé, e che porta appunto questo succo inebriante, la bottiglia col cuore, che è poi l'energia dell'amore che viene a nutrire un qualcosa che origina di nuovo, e origina dalla interiorità più profonda, dal cuore, perché queste potremmo vederle come gambe, ma potremmo vederlo anche come cuore. Ed ecco che la carta dell'innamorato ci pone di fronte ad un'iniziazione, ad un passo importante. E quale più grande iniziazione se non quella dell'amore, l'amore vero? Bene, quindi la carta del tarocchio viene a ribadire quanto detto fino ad ora: un nuovo momento, un nuovo amore, una nuova vita, un nuovo passo, una nuova consapevolezza ti porta a capire che cos'è veramente l'amore, ma ti porta anche a riversare questo amore nella tua quotidianità e quindi a goderne dei frutti. Variante bellissima questa del quarzo Cracked, ti auguro ogni bene, ogni felicità. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Il piccolo Pelosetto si è preso gli auguri di buon anniversario con questo video, sicuramente se li prenderà nei commenti, ma veramente se li merita tutti. Il suo insegnamento è stato veramente grande, è un gattino che con il suo comportamento mi ha insegnato il valore dell'amare e dell'amarsi. Io ti ringrazio, anzi noi ti ringraziamo per aver visto questo video. Se ti è piaciuto ti invitiamo a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Dai, insieme, da Cronos e da Pico, ciao!